I poeti lavorano di notte, quando il tempo non urge su di loro, quando tace il rumore della folla e termina il linciaggio delle ore. I poeti lavorano di notte, quando il tempo non urge su di loro. Quando tace il rumore della folla e termina il linciaggio delle ore. I poeti lavorano nel buio, come falchi notturni od usignoli dal dolcissimo canto, e temono di offendere Dio. Ma i poeti, nel loro silenzio, fanno ben più rumore di una dorata cupola di stelle.
Sono folle d'amore per la sera, quando cade la luna dolcemente sui miei trascorsi. In limpide mannelle leggo le mie parole nello spazio per farti dono della mia poesia. Quando la luce che trionfa nella sera addormenta a notte le fanciulle piene di canto e gravide di sale, ed esse scendono giù fino alla ripa del firmamento e sono bozzoli d'aria che cantano al vento le carole vane. Le più belle poesie si scrivono sopra le pietre, coi ginocchi piegati e le menti aguzzate dal mistero. Le più belle poesie si scrivono davanti ad un altare vuoto, accerchiati da agenti della divina follia. Così, pazzo criminale qual sei, tu detti versi all'umanità, i versi della riscossa e le bibliche profezie, e sei fratello a Giona. Ma nella terra promessa, dove germinano i pomi d'oro e l'albero della conoscenza, Dio non è mai disceso né ti ha mai maledetto. Ma tu sì, maledici ora per ora il tuo canto, perché sei sceso nel limbo dove aspiri l'assenzio di una sopravvivenza negata. La mia poesia
e alacre come il fuoco, trascorre tra le mie dita come un rosario. Non prego, perché sono un poeta della sventura che tace a volte le doglie di un parto dentro le ore. Sono il poeta che grida e che gioca con le sue grida. Sono il poeta che canta e non trova parole. Sono la paglia arida sopra cui batte il suono. Sono la ninna nanna che fa piangere i figli. Sono la vanagloria che si lascia cadere, il manto di metallo di una lunga preghiera del passato cordoglio che non vede la luce. I poeti conclamano il vero. Potrebbero essere dittatori e forse anche profeti. Perché dobbiamo schiacciarli contro un muro arroventato? Eppure i poeti sono inermi. L'algebra dolce del nostro destino. Hanno un corpo per tutti e una universale memoria. Perché dobbiamo estirparli come si sradica l'erba impura? Abbiamo le nostre notti insonni, le mille malagevoli rovine e il pallore delle estati di sera. Abbiamo bambole di fuoco, così come Coppelia, e abbiamo esseri turgidi di male che ci infettano il cuore e le reni, perché non ci arrendiamo. Lasciamoli al loro linguaggio. L'esempio del loro vivere nudo ci sosterrà fino alla fine del mondo, quando prenderanno le trombe e suoneranno per noi. Thank you.
Manicomio è parola assai più grande delle oscure voragini del sogno. Manicomio è parola assai più grande delle oscure voragini del sogno. Eppur veniva qualche volta al tempo filamento di azzurro o una canzone lontana di usignolo, o si schiudeva la tua bocca mordendo nell'azzurro la menzogna feroce della vita. O una mano impietosa di malato saliva piano sulla tua finestra, sillabando il tuo nome. E finalmente, sciolto il numero immondo, ritrovavi tutta la serietà della tua vita. Ho conosciuto Gerico, ho avuto anch'io la mia Palestina. Le mura del manicomio erano le mura di Gerico e una pozza di acqua infettata ci ha battezzati tutti. Lì dentro eravamo ebrei e i farisei erano in alto e c'era anche il Messia confuso dentro la folla, un pazzo che urlava al cielo tutto il suo amore a Dio. Noi tutti, branco di asceti, eravamo come gli uccelli e ogni tanto una rete oscura ci imprigionava. Ma andavamo verso la messe di nostro Signore e Cristo il Salvatore. Fummo lavati e sepolti. Odoravamo di incenso. E dopo, quando amavamo, ci facevano gli elettroshock perché dicevano: un pazzo non può amare nessuno. Ma un giorno, da dentro l'avello, anch'io mi sono ridestata e anch'io, come Gesù, ho avuto la mia resurrezione. Ma non sono salita ai cieli, sono discesa all'inferno, da dove riguardo stupita le mura di Gerico antica.
Il dottore agguerrito nella notte viene con passi felpati alla tua sorte e sogghignando guarda i volti tristi degli ammalati. Quindi ti ammannisce una pesante dose sedativa per colmare il tuo sonno e dentro il braccio attacca una flebo che sommuova il tuo sangue irruente di poeta. Poi se ne va sicuro, devastato dalla sua incredibile follia, il dottore di guardia. E tu le sbarre guardi nel sonno, come allucinato, e ti canti le nenie del martirio. Viene il mattino azzurro nel nostro padiglione. Sulle panche di sole e di crudissimo legno siedono gli ammalati. Non hanno nulla da dire. Odorano anch'essi di legno. Non hanno ossa né vita. Stan lì, con le mani inchiodate nel grembo, a guardare fissi la terra. In ogni parte, malgrado tu fossi interamente ignudo, o interamente coperto, o interamente pazzo, io ti ho visto salire le colline della mia origine. E non so, da vera innamorata qual sono,
come tu faccia a conoscermi e chi ti abbia messo dentro di me. Sei un foglio, un disegno astratto, uno che vola come un aquilone, uno che manda manciate di sale nelle mie ferite aperte, ma non mi importa. È sempre salsedine di quel mare pieno di coralli, di pesci, forse di morti, e infiniti sottomarini. Quello che mi dici non ha importanza. Nessuno dei due ascolta l'altro, perché i nostri richiami sono calati in un mondo dove viviamo solo io e te, in compagnia di un amore che non discuterà mai nessuno, perché a nessuno ne abbiamo parlato. Io che ho tre dimensioni, la pietra, la carne, lo spirito. Io che non riuscirò mai più a mettere insieme queste fragranze del cielo e della terra. Io che dovrò amare il cielo e la terra allo stesso modo. Io che non so più disgiungere il bene dal male. Perché mi sono fatto uomo contro la mia volontà, mandato sulla terra come un pugno di grano sulle pietre, perché dessero lo spavento e la gloria della creazione. Io che sono uomo e selvatico puro, annienterò questi miei sensi nel trionfo della croce. Finalmente l'uomo non sapiente, l'uomo di tutti i giorni, l'uomo metterà fine a questo spavento di essere uno e trino, inchiodandomi a una croce, come una farfalla che abbia avuto vita breve. Volare tra le braccia di Dio e poi tornare indietro. Provare le sue carezze e il suo lievito, diventare il pane di tutti i giorni. Solo Dio fa conoscere l'inferno. Come posso dire all'uomo che io ho conosciuto l'inferno attraversando la bontà di Dio?
Come posso dire ai miei simili che sono trasumanato, buttato tra le serpi e gli aspidi, che ho visto le tenebre e che prima di risorgere ho dovuto bere a larghi sorsi il dolore? Dolore fisico e morale e grande irrisione del cosmo. Io ho amato il padre, l'ho disonorato con la mia precarietà. Io sono stato servito dagli angeli e sono stato schiavo a mia volta. Io, re e servo. Io ero giusto e sono colpevole. Io ero una voce, un canto di libertà e sono diventato un pezzo di legno. E sono diventato da solo lo stesso chiodo che si è trafitto. Mi sono ucciso da solo. Avrei potuto salvarmi. Mi sono annientato da solo. Avrei potuto credere nell'uomo, ma ho preferito credere nelle sue parole. Voi non conoscete la sua parola. È un alito di vento che alza gli oceani e li sprofonda. Sono terrificanti, ma sono anche le accuse di chi vuole la prova d'amore. E io gliela darò, carne, spirito, fuoco, tutto ciò che è in me. Io gli dimostrerò il mio amore. Thank you.
Gesù, o uomo, impasto di bene e di male, leva la luce che è in te, coronala di sacrifici. Tu, uomo, sei lo spettacolo del giorno. Sorgi al mattino e ti addormenti la sera per il buon riposo. Ecco, ogni giorno si compie in te l'equinozio della primavera. C'è un momento in cui fai fiori, un momento in cui fai stelle, un momento in cui fai le tenebre. È in queste ore di tenebre che io ti vengo a cercare. Ovunque comincia la fuga d'amore tra me e te. Io che entro nel tuo sonno e quando tu sogni i demoni della tua morte, io ti resuscito il giorno. Bagnatevi gli occhi ogni mattino e ringraziate Dio perché vedete la luce e che questa luce non diventi mai il fuoco della superbia. Vi ho lasciato lavorare, costruire, attendere. Perché, invece di odiare il vostro fratello, non gli dite: vieni a vedere, non ti sei accorto che siamo ancora vivi e padroni dell'universo? Vi ho regalato tutta la terra e ogni tanto vi attaccate a una misera proprietà e credete che sarà vostra per sempre. Non è così. Il vostro più stupido nemico potrebbe togliere da un momento all'altro. Però, oltre alle valli e alle montagne, c'è un altro regno che voi non vedete e io vi regalerò, la mia consolazione. Voi entrerete nel mio grembo e sarete partoriti ogni giorno nella beatitudine. Dammi parole di fiducia. Per te, mio uomo, l'unico che amassi in lunghi anni di stupido terrore, fa che le mani mescano dal buio incantesimo amaro che non frutta. Sono gioielli, vedi, le mie mani. Sono un linguaggio per l'amore vivo. Ma una fosca catena le ha ben chiuse, ben legate ad un ceppo. Amore mio, ho sognato di te come si sogna della rosa e del vento. Sei purissimo, vivo, un equilibrio astrale. Ma io sono nella notte e non posso ospitarti.
Io vorrei che tu gustassi i pascoli che in dono ho sortiti da Dio, ma la paura mi trattiene nemica. Oso parole, solamente parole, e se tu ascolti fiducioso il mio canto, veramente so che ti esalterai delle mie pene. Vorrei un figlio da te, che sia una spada lucente, come un grido di alta grazia, che sia pietra, che sia novello Adamo, lievito del mio sangue, e che risolva più quietamente questa nostra sete. Ah, se t'amo, lo grido ad ogni vento, gemmando fiori da ogni stanco ramo, e fiorita son tutta, e d'ogni velo vo scerpando il mio lutto, perché genesi sei della mia carne. Ma il mio cuore, trafitto dall'amore, ha desiderio di mondarsi vivo, e perciò dammi un figlio delicato, un bellissimo vergine viticcio da allacciare al mio tronco. E tu, possente olmo, tu, padre ricco d'ogni forza pura, mieterai liete ombre alle mie luci. Sono folle di te, amore, che vieni a rintracciare nei miei trascorsi questi giocattoli rotti delle mie parole. Ti faccio dono di tutto, se vuoi. Tanto
tanto io sono solo una fanciulla piena di poesia e coperta di lacrime salate. Io voglio solo addormentarmi sulla ripa del cielo stellato e diventare un dolce vento di canti d'amore per te. Io sono folle, folle, folle di amore per te. Io gemo di tenerezza perché sono folle, folle, perché ti ho perduto. Stamane il mattino era sì caldo che a me dettava questa confusione, ma io ero malata di tormento, io ero malata di tua perdizione. Stamane il mattino era sì caldo che a me dettava questa confusione, ma io ero malata di tormento, ero malata di tua perdizione. Lui parlava fitto e innamorato, come una rondine stellata, pieno di germi d'addio. Era un linguaggio provenzale con una cadenza andalusa e con le mani sfiorava i miei libri invece del volto e diceva: «Che strano frumento ti cresce nei capelli!» Allora, con la falce del viso, tentava di mietermi il sorriso, finché finimmo nel gergo della passione. L'ora più solare per me, quella che più mi prende il corpo, quella che più mi prende la mente, quella che più mi perdona, è quando tu mi parli.
Sciarade infinite, infiniti enigmi, una così devastante arsura, un tremito da far paura che mi abita il cuore. Rumore di pelle sul pavimento, come se cadessi sfinita. Da me si diparte la vita ed un bianchissimo armento io, pastora senza giudizio di te, amor mio, mi prendo il vizio. Vizio che prende un bambino, vizio che prende l'adolescente quando l'amore è fiorente, quando l'amore è divino. Vizio che prende un bambino, vizio che prende l'adolescente, quando l'amore è fiorente, quando l'amore è divino.
Ho conosciuto in te le meraviglie, meraviglie d'amore sì scoperte, che parevano a me delle conchiglie ove odoravo il mare e le deserte spiagge corrive. E lì, dentro l'amore, mi son persa come alla bufera, sempre tenendo fermo questo cuore che ben sapevo amava una chimera. C'è un posto nel mondo dove il cuore batte forte, dove rimani senza fiato per quanta emozione provi, dove il tempo si ferma e non hai più l'età. Quel posto è tra le tue braccia, in cui non invecchia il cuore, mentre la mente non smette mai di sognare. Da lì fuggir non potrò, poiché la fantasia d'incanto risente il nostro calore. E no, non permetterò mai che io possa rinunciare a chi d'amor mi sa far volare.